Il tuo paese si è fermato, rindano con la buciarda, aspettando solo una terramota, una lava e fuoco, una guerra, per poter alluccare e chiangere per un miracolo e usando senza capa e un vero senza scarpa. Consumato il rottino da si pensieri, con una carta volina trasparente, per non s'amuocchi, stanchi, prigionieri, e che passate lì che tanta gente, gente senza rimarne, faccia e cera, che roba fatta spesa o mercatine, rindano solo a borsi di spiacere, per messa solo, e quando brucia un libro, ne è tanta forma vega in mezza piazza, che fischi, che bannera e che striscione, e non comiticando se strapazza, per ria una promessa a me l'uno. Pensieri consumate la speranza, e se dire di una sola volta basta, scendiamo mezza via tutta in balanza, stringiamo insieme, basta, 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 basta. sapete che verità, sta scarpa che si è persa stanotte, è la fortuna nostra, è sempre una pelle, nella pelle, e se un re ha scadrato l'inferno, vorrei cercare che senza essi, non posso stare, e chi è? A che è? A che è? A che è? A che è? Grazie.